ah ah sogno freddo mamma mia che ti senti? è venuto qua, è mangiato, è venuto e ora potete andare a casa o no? e ti metto? io voglio ballare già mi porto da questo posto di merda credo che nemmeno mangiare mi piace una cazziera costa di centeo e che cazzo ci hanno messo? loro loro ci hanno messo compagni stanno bloccando i tuoi figli e credo non erano trattori amici, con cinque anni abbiamo fatto una bella rosetta con i mortatelli dentro una propria lì, altri piccoli guarda, non ci metto perchè hanno sentito i cristiani no, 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 altro tempo, altro tempo credo ma altro tempo guarda, guarda, guarda un basamato, cinicoca, da capa ripeto Dio che è un mancenente è pace, vedi? una, vedete che pace pace è fatta pace è fatta pace è fatta, sentami, guarda la buona della faccia la dimagretta di schifo una volta tenendo il culo che parrava la signorina una volta tenendo il culo che scorreggia e basta chi sta fatta? la mattina da sera scorreggia e pippa, scorreggia e pippa fai da rispetto a polvere sei un bastardo tu, ma basta, io mi ne faccio va, va va, va va, va va su facebook scrivi oggi mi ha trattato male qua cancinoci di sotto cazzo va tutto ti fai cazzo tutto posto in merda posto in merda, cristiani in merda vuoi quei soldi un giaccio di pioce mi ricordate come questa cosa un giaccio un giaccio un giaccio tu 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 un giaccio un giaccio un giaccio come to business non piace appunto qui ah non è una bichistiana voi c'è cristiana che è appunto qui si è un giaccio e si è un giaccio ma ne ho scritto un giaccio io che ci fosse un giaccio tutto poeta tutto poeta io sono in Tona Montagna se non volete ascoltare mai Tona Montagna ricordatevi questo nome Tona Montagna hai capito o no vecchio re? io sono il numero uno e voi siete un branco i pecoli che ha seguito la moda di un momento da Spasch, da Cazzo Whatsapp, Facebook, Twitter ma è da fregare che cazzo vuoi? ah una altra cosa una altra cosa se voi pensate che la giacca di me è un balanucato ricordatevi una cosa questa giacca l'hai pegata all'asso senza offesa, asso portatemi la foto a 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